Oh no! Ciao! Ciao! Quanti chiami? Cristian! Io Federica! Bene! Quanti anni hai? Tredici! Io sette e tre quarti! Vuoi essere il mio ragazzo? No, ma io... io sono... fidanzato con la mia schiena E tradiscila! No! Entra! Se la tradisco entra l'amante! Eccolo! Io sto cercando il ragazzo! Ma non è vero! Ma tu sei quello che trovi con la voce modificata che ti fingia del superior! Ma voglio essere il mio ragazzo! Ho stato registrato un video? No, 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 no! Calmi, calmi! Guarda che poi ti dà il mio numero di cellulare e andiamo a trovare Luke insieme! Mannina nella manina! Ma... Se sei Federica, perché usi la voce modificata? Non è voce modificata! Nooo! Perché non vuoi diventare mio ragazzo? Perché ti conosco da appena un minuto! E vabbè, dai! Poi ti mando le bottine! Quelle belle su... IN SOGAAA! Compri gli anni 30 novembre! No, Gigi! E tu? Io li compio a luglio! Bello, bello! Lì andiamo a fare la festa in discoteca! Quindi state! Ah, bravo! Brava! Però... Io cerco un ragazzo! Ah, e quanti anni hai? Quasi otto! Vuoi diventare il mio ragazzo? Eh, ma se... Eh, ma sono un po' troppo grande! Se cerchi un ragazzo! Perché non accetti? Eh... Non so! Ma dai, ma nessuno mi vuole! Ma perché? Lo sto cercando da tanto tempo! Nessuno mi vuole! Dai, non biangere! Per favore! Almeno tu! Va bene! Ehi! Davvero! Ciao! Amico! Come va? Ehi! Vieni! Vieni! Un bacino! Lungo però, Fran! Mua! Lungo! Mua! Bravo! Bravo! Mi chiamo Federica! Ah! Ah! Bella Federica! Cazzo! Sto cercando un ragazzo! Oh! Ehi! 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 Io! Ehi! Ehi! Da 13, Fran! Quindi, vuoi... vorresti essere il mio ragazzo! Sì! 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 Però! Il mio ragazzo! Deve... Ora! Facciamo! E' superiore! Il mio ragazzo! Il mio ragazzo! Deve... Anche proteggermi su Fortnite! Ora! Comunque io sono... Sono fortissimo! Sono più forte di tuo fratello che fai! Eh! Sono un po' laggando! Oh! Si vede! Si vede! Oh mio Dio! Guarda Cedip! Ebra... L'aggraza! No, no! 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 Aspetta! Ehi! Fortissimo! Guarda! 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 Guarda Cedip! Oh mio Dio! Amore mio! Guarda! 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 guarda